Sei bella, e non per quel filo di trucco. Sei bella per quanta vita ti è passata addosso, per i sogni che hai dentro e che non conosco. Bella per tutte le volte che toccava a te, ma avanti il prossimo. Per le parole spese in vano e per quelle cercate lontano. Per ogni lacrima scesa e per quelle nascoste di notte al chiaro di luna complice. Per il sorriso che provi, le attenzioni che non trovi. Per le emozioni che senti e la speranza che inventi. Sei bella semplicemente, come un fiore raccolto in fredda. Come un dono inaspettato, come uno sguardo rubato o un abbraccio sentito. Sei bella, e non importa che il mondo sappia, sei bella davvero. Ma solo per chi ti sa guardare, Alda Merini. Ciao, ciao. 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 Ciao.